Andiamo a vedere insieme oggi Roomba 780. Che cos'è? È un aspirapolvere, è semplicemente un robot aspirapolvere, però è molto tecnologico. Che cos'ha di così tecnologico? Per esempio, ha un sistema di software di sensori che consente di calcolare adeguatamente il percorso fino a 67 volte al secondo ed usare diversi comportamenti fino a 40 e 3 modalità di pulizia. Ma cosa pulisce? Pulisce stanze, pulisce tutto. Oggi scopriamo se è proprio vero. Questo è il kit che è arrivato. Si presenta così, arriva a casa così, l'ho ordinato via internet, poi magari vi dirò anche dove. Si presenta così, lo andiamo a scoprire insieme, poi andiamo a vedere i dettagli. Lo apro. Okay. Una volta aperto vediamo che ci sono molte attrezzature. Questo è il top della serie, quindi probabilmente presumo, non ne ho visti gli altri, ma presumo che ci siano molti più ricambi, ci sono anche dei sensori che andiamo a vedere che cos'è. Comunque il cuore di tutto è questo, che lo andiamo a aprire insieme. Scartiamo, si presenta così. Allora andiamo a togliere tutte le parti che non servono per farlo funzionare. Quindi leggendo qui si vede che bisogna aprire la scatola. Ok, una volta rimontato togliamo questo che è dove ci sta la batteria. Io tiro, oh mamma mia, cosa faccio? Tiro? Tirato, si è tolto? Ha fatto un suono, beep. Bene, questo è Roomba, ok? Vediamo il resto degli accessori. C'è una spatola e qualcosa che non so se si chiama spatola, però serve, gira, si metterà da qualche parte. Il libretto delle istruzioni, che poi andiamo a leggerlo insieme. Ok? Vediamo qua cosa c'è. Un sensore, questo è uno dei sensori che si mette fra le stanze per permettere così a Roomba di fare una stanza alla volta. Andiamo a vedere che cos'è. Un altro sensore. Ok. Oh. Spatole o di ricambio o magari per fare qualcosa di particolare. Presumo che è la sede dove Roomba si ricarica. Ok. Mamma mia, abbiamo anche un telecomando. Non lo so. Kit di pulizia, l'alimentatore, poi lo andiamo a aprire, il cavo per l'alimentatore, presumo questo è un filtro dell'aria, che non ho fatto, presumo le istruzioni, questo presumo si collega qua, ok, adesso attacchiamo l'alimentatore, ok, e questo è l'ultimo attrezzo che non so cosa sia, e aspetta ok, la chiudiamo, e mettiamo tutti i componenti. Ok, premo il tasto dell'accensione. Ok, la prima volta compare l'orologio qua, quindi abbiamo un sistema touch. Io clicco, più che cliccare
col dito vi posiziona su questo schermino, ok? Compie delle operazioni toccando. Allora, possiamo vedere che c'è un orologio, c'è un bottone centrale e c'è un menu. Ok, qua c'è scritto in inglese, c'è scritto giorni, giorno, ora, minuti e ok. Qua c'è la posizione dell'orologio, lo lascio così, faccio ok. Mi si cambia leggermente il menu. Qua ho doc, clock, schedule, spot. Allora, vediamo cosa succede senza toccare questa parte. Schiaccio qui. Lui parte già, adesso lo fermiamo. Quindi basta premere clean, qua questo bottone, e lui parte. Quando si deve ricaricare tornerà nella sua posizione base. Direi che è semplicissimo. Cosa fai?